dalle ore 24 del giovedì alla fine della prossima settimana, che sarà venerdì prossimo, quindi nel periodo ferragostano, facciamo un'apertura di posti in agenda che quindi saranno inoculati da venerdì per 100.000 posti. La battezzata settimana Fast Vax, il presidente Zaia, quella che si aprirà da venerdì con la possibilità per 100.000 veneti di prenotarsi per il vaccino e avere la certezza che il siero Pfizer o Moderna, perché solo questi due verranno usati, verrà somministrato al massimo entro 7 giorni. Da domani sera alle ore 24 chi entra nel portale troverà 100.000 posti con Pfizer e Moderna e avrà la vaccinazione, male che gli vada, entro venerdì prossimo. Una fornitura extra di dosi ha consentito questa accelerata che, se andrà bene, potrà anche essere ripetuta e all'iniziativa regionale le singole ULS possono aggiungere anche altre azioni locali. Zaia torna poi sulla questione Green Pass perché ci sono ancora delle situazioni poco chiare su ristoranti, alberghi, ma anche su chi per esempio si è vaccinato all'estero. Dico che vanno risolti i problemi e se serve anche con una circolare, con un decreto. Altra novità sulla quale il governo a breve si esprimerà è quella del prezzo dei tamponi nelle farmacie, che con l'entrata in vigore del Green Pass si abbasserà a 15 euro, che per il cittadino diventeranno dai 10 ai 13. Il resto verrà coperto da un contributo stabilito dal commissario Figliuolo. Sui sanitari Novax è intervenuta l'assessora Lanzarin con gli ultimi dati che registrano un dietrofront di diversi operatori. Il dato aggiornato a ieri è di 17.542. Quindi vuol dire che abbiamo recuperato 1224 posizioni.